Mi? Madonna? Senta, senta, senta... Sf, non c'è il capitolo. Vai, Simon, vai! No, si te doggiamo fin'ora. Scusate, non c'è nessun Louise. C'è nessun ligno? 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 Acenter No, non ci sono Non sei quello! Non sei il hoppire! Ti sei dove anche il hoppire? Sì, non è il hoppire! Sì? Gatti il hoppire? Escrutti! Non c'è ma non li calcolare! Non c'è Rife! C'è il piediata. È già là! Addisci il Titanic! Gioze te, che suoni! Tony! Tony... E' tuoni? Ehi, Antoni! Ehi, che ne ha egli saz! Andech il warrani sabich whisky! Ehi, asma... Gbir! Ehi! Gbir! Kabari, kabari! Mi ha astra, vede conti mu un'arach! Abundanti! Ehi, mi ha astra! Conti lui, eh, che m'contai glì! Ehi! Mi chiedli il warrani sabich! Gbir, gbir! Ma! Conn't nogross blura! Nemshi blura? Eh! Ma connc intedari, a astra! Eh, wazwi connto gross blura? Cina waihe, cina nintani, cina nintani, ujifu, ibegali! Ali, siya! Toa togross mit cimiteriu, dimshi blura! Eh! Ve reverse! Ashaatluhi? Antony Tiay! Nino! Eh, kifjar al warrani! Iqom! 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 Ehi, mi ha astra! Iqom! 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 Ma, tenna al pipe. Ma chega? Add'lò in disminut il giù il e'l'in, saint cemento, e'lo', si chiede, all'in, saint cemento fils seur... ...bisci, ne'la'o, che ma un niz a un marda. Add'lò atta l'inhe, da, add'lò a chnaiin, o l'all'a, ass'cattato, ma ja'ff' che ma un niz a un marda, all'il'posto, a che ti da'o, baraniin. And'l'zima abdekst, burto addonę? Mien. Ta' saint cemento. Ci ensuring. Musique ente atletge... Inti ha, Luigi, è un ciensement! Mi, niente! No! Pena! Siente, ha, un altro che giveria in ciensement! Mi sembra! Mi sembra che è ciensement! Che, ma... Ma non vuole questa frequenza, non? Mi? È un ciensement, Luigi! Darby col senti! Poi dal VRT! Dal VRT? Ah! Col senti! E-Va! Bis! Mela! Musch gulcza! Non, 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 ogni ciensement! Dake! Dakele posto, ti gulcza, blica! Mi senti! Dove non c'è il pianto! O, a viene quando che si chiama! E-Va! A ce ceci... A ceci ropede, iluminata... E ru-Dia-Tam! Non ci credo! No, non ci credo che esi! Non, non ci credo che all'acquента Ma cosa? Tu facevi il sole O il sole Non ci credo! Io non mi parecio il vostro Con il bank Con il Xamplata FIERU DA! A WAGTAL ASPACHE! IL SÌLTO UKUN IZNESU PRESSATA! MIK?! IL KUN N-SÌLTO? LA GATWOB D-ORTEK! MNEK! MLE CHOBDA FI-KUM! AXIN DAN D-KIL WARRANI ALA IBIKU! LUCHRA MUX BEN-UKAS! UINAHU PRESSATA! MA NA BCHAL TAL HOROSCOBYU! L'OROSCOBYU CHAMPDU SHI AQSAAN! DAHKEN! IL GURU! IL GURU?! MIK? IL GURU! TAKTAL L'IHYAH! Ma daf? Minha al minute tight? Alite stetti gold di stompana, e ti beccar iqaf! Ahah! Ahah! Tos ken baqa ken ir eqo! Hat molo? Ne! Daq! Doctaickem king beer, ah ben il guru! Minha? Tos ken fiq! Al minute tight! Al guru! Da minu? Mus dclegara shorti? Min sa meleke shorti? Eh insomma l'oroscopio! Choroscopio! Il shorti u l'oroscopio man shorta? Ad eftemmen fi yamin? Ush jafiq! Dubbina! Ne! Minha nemuha! Eh si tveja pin lotto? Min? Ien? Slotto? Il lotto? Il nom li tal lotto? Iet faqqar ni hamunni la para! Issa tmor shai alqo? Meta! Il nom! Alqo tal lotto? Tmor shai! We love kint tight! You know the 90 day in prima! O 69! Inna uta rhodore biha? Min? Il 90! Il 90! Musi inta ta ta laba prima! Asha il 90 atma ta nata prima ruuhi! Ushiiiih! Il 90 prima atma ta ta na naiti! Yeen dayem nerba! Bit shinkwanta! Mela! Il 90 tla? Lachal yerbaht bambin da kseh! Ah! Rashiach lihe! Si 14 senilu! Yeena arbaht hamper! Min? Hamper biljobon! Hamper jobon erbaht! Bit 25! Hamper! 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 Yikun bish killa uffan! Bish killa! Uyikun imhaallats! Inchin! Baho! Ano! Yodet telen bin polit hafni! Yonke la bishaha zohra! Ah! Bish kill! Bish tifimni! Min yen! Mela! Mela yi khsebni mali fein! Ush tifim! Gnallak kalma blanigliža! Ashtifimni! Min? Iliak batmurant l-haer-dresser! Walli! Nishak fiha tnakseb! Min? Fiha tnakseb l-haer-dresser! Shanda! Ali ish di l-jimaan! Keli appuntament! Uum! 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 Inshare! Il Viena Il Viena Il Viena Il Viena Il Viena Mienien? Ehm Lei? Isma'inti awe l'um scurdata Ehm scurdata? Maien? Et hawa d'okta? Ehm jien assin hawaat Malaien? Ehm jien assin hawaat Ishaq food mixer? Ishaq food mixer? Ishaq fisch? Jaaaw Ehm Ma'atil virus talibola ooo Enti alli staicoon? Ma'gid mitaksh dzikau Mien? Ehm? Dzikau Dzikau bini? Ehm nemuza? Mushtaborblata Uwaentan dik semaita ha nemuza? Ehm? Ehm? Entan di nemuza atasemiyat siya? Dzikau Dik nemuza valenuza Likife kollu shimkimik shuf Takedimu leq Ma'anani dimuzaa takedim dimuzae Ishaq dimuzaa Ehm ma'a sawa ya man Tos jahidu Linnemusfuq al-500 shimur Uwa ta'a stinta As Dzikau Eda Eda Tidjrivlaria Uyek koko lo shimkim merk shuf Linnemusfuq Linnemusfuq Datsiskem tintin Ismae awt Luuduq batra Zikort Maafi Maafi Nidna Maafimki Maattu stira Maafi Melaajt Hamur Nsafar Ehm Hamur Nsafar Bish Zilei Zilei Tuluq Iyajt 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 Hamur Nsafar Udarba Minumkin Iyajt Iyajt Uyajt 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 Taid Lish Mela Iyajt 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 Furtisvir Eh Furtisvir Etteratisvir Alta sepan Dibson Nisafar Min In Kellen tabib Bokta Ketten Min min Måsli tabib Naafu i hetir Mino Felike Iyajt Iyajt Nea Refresyon Nea Talmok Ni resso Tot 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 Non Tot Ca Tot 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 Iyajt An Iyajt Y Neserm X Is fak J Is Nancello problema, patchwood Nancello pote di città Perché? Nancello pote di città Nancello pote di città Nancello pote di città Assi non t'attentale Esa cosa? Città? Città? Nancello pote di città Nancello, non città Nancello pote di città Noi, non città Eh, non città Non città Noi, il amor, i corpiti di dentista Noi, non c'è Chelly che ne haiettemi aù? Mi l'abbasif? Ha mille dentatone, s'nìo fullozz Kim gi'rk polizzi? Gi'rk vuog? Iiii, ma ne... Che raga t'ho bo salato? Ma hai, chelly che ne haiettemi aù? Mi? Uuh, chelly che ne haiettemi aù? Che ho detto che ne haiettemi aù? Mit teili a'naù? Che come si te haidu ma chunce? D'alabni 100 euro! Tassni i nec? Fullozz? Ho taieto 100 euro fullozz? Ehe! Ha chlointmo s'nìo fullozz taietni? Ma hai argomenta taaf! Ma riche b'shey che di! Iiii, intai che non c'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n'n? Ma ehi! Ne? Ne? Me? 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 Mellìa! Vero! creatively non Ho anche un pelle greenacch? Ma non puoi scrivere. Ma non puoi scrivere. Pelle greenacch? Mi sento di bella c'è l'ai con ipertini? Non! Mi fanno scrivere. La risposta è sì. No. Mi sento di farlo? E' un po' che c'è un po' che c'è? Vedi che tu stai persigli a tutti noi? Ti aspettavo a cambiare la mia? Perché io ho un'altra con il mio amico! Non c'è il mio amico, ma non c'è il mio amico! C'è il nostro amico in questo tipo. Ah, come si chi vuole? Non mi vuole anche se il mio amico! Perché c'è il mio amico! Il mio amico! E' il mio amico! Non c'è il frasso! Non c'è il mio amico! E' un amico! E' un bel amico! C'è il d'acqua! C'è il d'acqua! C'è un'è scallione? Mi era di ostacolo, è il croco uitore? C'è un croco uitore? Di più le basenelle? C'è un pollo… Non ceазista? C'è un pollo! Così? C'è un pollo al ciò… C'è un pollo? Niente? C'è un pollo franto? C'è un pollo… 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 Il tuo tuo? È un po' di più. Che? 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 Perché? Che? È via il popolo? Che? Ce ne ho si auguri? È via questo? Prendimdo un servo Niente? Torsina! Me la cattame il brodo, io! Carro, ti torsi, zieta zzebudgia! Mi aset finestroni! Ne! Aspilat kukoste pata! Bessie nek! Tanti nek da cien zieta zzebudgia! Ma torsina! Ma torsina! Umbaz, dana, I rileif jac! I rileifed! Yes! Dekno zahal kubtaja jayena! Shino zzebudgia? I rileif! Shinteta! Ima ya asra rohi! Shwa achtan di gillum! Haatna akuita! Spend relief! Mus we had musliite kolo shibis! Bigrim to the bouge! Min? Bigrim to the baboge! Baboge? Ma no! Ma no! Ma no! Jibis! Balbastun busti gai! Balbastun busti gai! Balbastun busti gai! Rejja! Tchol mal bilbastun! Flakha! Wa gudai babi enti ha! Forsi tira! Forsi tira! Forsi tira! Forsi tira! Forsi tira! Forsi tira! Min? Dil! Shini! Tarnu! Forsi tira! Ja! Siktar puffi! Min? Sgtar puffi! Eh! Surgent! Tarnu! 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 Grazie a tutti.